Fiesta di Nembe? Sì! Ocafone da? Sì! Per piacere, parti con un applauso, cagliati un po' insieme, forza! Vai maestro, vai, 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 vai maestro, vai! Ci guarda! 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 Ocafone! E non lo può capire, non ci fa spugliare, mamma, quel calore è costruita, mamma, mamma! Ci guarda il sucafone, ma è proprio un guardone, si dure una farnisce da manna a me, ballerina! Ma guarda il sucafone, giata nell'occhiafora, Pizzo ma lo fa a me e fa che l'ha rassata! Lui da spazzarmi i corno e poi non rire chiù! Non ci vieni più a Priesta, non ci facciamo più! Ci guarda qui, ci guarda là, è bene se è la stessa, ma perché? Guarda là, è molto abbastanza risa! Ti guarda qui, ci guarda là, ocafone! Ti guarda si, ocafone! Viene un bocchiafora, ti guarda qui, ci guarda là, ocafone! Ti guarda si, ocafone! Bravi! C'è un bocchiafora! Il suo cameriere che sta in quadrata adesso, diciamo che non è che non si mangia bene, è questo che sta poco buono, ma qui si mangia bene, ah, veramente! Vediamo queste cameriere che sono troppo belle, queste dove avessero il sorbetto, le sorbetto a te le caffone! Pizzeria, dimmi una cosa, ocafone, ma tu che buonissimo faremo per televisione a questo momento? Ocafone, io voglio vedere a Gigi D'Angelo! Come? A Gigi D'Angelo! Ma non ha fatto pure questo e che... Quello patatano! Vai con Gigi D'Angelo, vai! Sì, sì, sì! Locato, per violovbre protassimo «Ciccola a Gigi D'Angelo, vai!» Ciao ragazzi, alla prossima! Ciao ragazzi, alla prossima! Ciao ragazzi, alla prossima! Ciao ragazzi, alla prossima! Ciao ragazzi, alla prossima!